Due donne sono state denunciate dai carabinieri a Caltanissetta per furto di superalcolici e liquori. Si tratta di due episodi avvenuti in diversi giorni ma sempre con lo stesso modus operandi. Nel primo caso i militari della stazione dei carabinieri del capologo Nisseno hanno denunciato per furto aggravato una ragazza di 24 anni residente a Barcellona Pozzo di Gotto, in provincia di Messina, che avrebbe rubato superalcolici per un valore di circa 1000 euro. Nel secondo episodio invece i militari della tenenza di San Cataldo hanno denunciato una giovane ragazza di 23 anni senza fissa dimora che avrebbe rubato 17 bottiglie di liquore di vario genere per un importo circa di 300 euro. In entrambi i casi la refurtiva sarebbe stata nascosta all'interno di un passeggino per bambini.